Oh, buon pomeriggio. Ecco qui. Cin cin. Colore chiaro, gusto pulito, come dicevano in una vecchia pubblicità di un whisky. Perché bevo e brindo con l'acqua? Beh, perché vorrei congratularmi con tutti voi, con tutte voi, con tutti voi, con i comitati referendari, con chi ha deciso il referendum, con i partiti che lo hanno sostenuto, ma soprattutto con chi è andato a votare e anche con chi ha messo no, vorrei congratularmi per i risultati ottenuti. Ora l'acqua è pubblica, nessuno ci metterà le mani. Il nucleare ormai è infusi come immobile, come direbbe Manzoni. e poi la legge potrebbe davvero diventare davvero, davvero, davvero uguale per tutti. Io brindo alla salute dei quattro sì, e quindi viva la salute, viva l'energia pulita, viva l'acqua bene comune, e viva la legge uguale per tutti. Alla prossima!